Quando sono comoda E questa è Glamour E' un potatino E' con il piatto Questi piettini meravigliosi Meravigliosi questi piettini Sì E' il sull'edicchino Sull'edicchino, sull'edicchino Che bello Aspetta, questi rumori che sono Non capiscono Il grigio lino Non capisco, che succede Chris, Chris Chris che esplora Ci sono pericoli qui Amore, stai tranquilla Vedi ora la posso lasciare Ciao Chris Ecco qua, sei libera Nessuno ti prontiene Vergognosa Vergognosa, piccolina Fatta Fatta Dove vuoi andare? Dove vuoi andare? Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti